In vero non serve che io mi presenti, sono la regina, potente fra i potenti. Vostra altezza del carnevale di Putignano, che saluta la sua gente con un gesto della mano. E quando agita l'ombrello, che abbia inizio il duello. Bardi, cavalieri e fanti, per un mio bacio son caduti in tanti. Sbalorditi dagli abiti che indosso, che faccio da me nel tempo che posso. Perché mi chiamano maestà solo in quest'occasione, poi torno a essere grazia, che è il mio vero nome.